come si sa paura? come si sa paura? si sa paura si sa paura si sa paura suuri a te tanti auguri a te auguri e vai tu i fumogeni adesso vai a fuoco guarda i fumogeni guarda i fumogeni Roby vai Serginio tutto rosa come te forza Laziole forza Laziole Laziole andate dietro che vi riprendo c'è ancora un po' di video bellissimo questo compleanno c'è tutta la famiglia al completo Marcella i sergetti perfino Josh e il nonno un bacione ciao ciao